Ho sette tatuaggi dei Rush, tutti al di sopra delle spalle. Sono un loro fan spegatato. Ho orecchini a forma di plettro e persino la faccia di Neil Burt sul tamburo con tanto di pacchette. È un grande. Sulla nuca ho tatuato un uomo con la stella, il simbolo del bruto. La mia canzone preferita dei Rush è Walking Man. A luglio sono andato a un loro concerto e mi hanno chiesto di farsi una foto con me così tante persone che ho anche pensato di farmi pagare per finanziarmi i tatuaggi. Grazie.